grande uomo, Sì. molto serio, molto capace, grandi ricordi. In 40 anni di attività calcistica è uno dei migliori ricordi che io ho. Nonostante l'assenza dell'ultima ora di Totò Di Natale, i presenti in Fondazione Friuli per l'evento di presentazione della Supercoppa hanno potuto godersi l'arrivo di Oliver Bierhoff, che ha parlato di Udinese ma anche di Matteo Palma, promettente difensore che si troverà probabilmente a dover scegliere tra nazionale italiana e tedesca vista la nazionalità della mamma. Sì, è sempre sicuramente non facile per una società come l'Udinese essere sempre a livello altissimo. Non ho seguito tantissimo l'anno scorso, devo dire, anche in Germania non vedo parecchie partite, ma l'Udinese è stata sempre una società che è stata brava a sfruttare i giocatori, a svilupparli. Se la stagione va bene, becchi, puoi andare anche nelle Coppe Europee, ma con la concorrenza che c'è e che possono spendere anche altre società non è sempre per forza detto che devono arrivarci. Lo so che noi abbiamo cercato quando ero alla federazione sempre giocatori all'estero, se è cresciuto qua diciamo, l'educazione italiana gli farà bene e abbiamo sempre bisogno dei buoni difensori in Germania. Vediamo cosa farà, sicuramente per lui è una scelta difficile perché sono due nazionali di grandissimo livello. Contento di far parte di questo novero di campioni anche Gökhan Inler, che abbraccia Lennon Miller e non si sbilancia sull'attaccante o attaccanti in arrivo. Prima di trasferire lui, io e mister abbiamo guardato profondamente le sue caratteristiche, è piaciuto tantissimo e vedo delle cose che lui ha come ho avuto io, quindi l'importante è inserirlo bene, perché sai da Scozia fino a qua è molto diverso, però già visto che ieri ci siamo visti, la famiglia è molto energetica, sta dietro, positivo, per loro veramente un passo molto importante. Ci sono dei nomi, ovvio, però anche nel nostro stile di gioco dobbiamo trovare dei attaccanti. Siamo a un buon punto e spero, adesso non posso dire oggi, domani, dopodomani, spero in breve sicuramente arriverà un attaccante che ci aspettiamo.